omaggio alla nostra Roberta. Roberta Panizza, che insieme a Bruno Mancini, sapete, è la patron di questo discorso. Io sono solo la voce. La poesia di Roberta Panizza si chiama Tu poesia. Tu, sul ciglio del mio baratro, aliti umori di sottofondi e mare, salmastro che emerge nelle notti e spinge a guardare ciò che dentro muove l'urlo in pieno petto. No, non posso con gli occhi toccare a lungo il tuo volto, che mi fa pietra in faccia al ghigno delle serpi destino, e mi racconto, spiandomi di spiego a te, definizione dell'esistere senza. Mai spesso lascio che il tuo magnesio mi dirami, ti luci dentro, fingendomi sempre che sia tu a non morire. Bruno Mancini. Il volo verticale di un elicottero distingo, il fumo di un battello si spande in loco. Profeta, eccomi, vicino ai miei bagliori. Brucio superfici senza suoni, piuttosto che partire suoni di seghe. Ricordo il crepitio di una mitraglia, sotto gli archi scuri di un portone, addosso ai cani uomini il piombo dei proiettili, e le piante pesanti di corpi, e i fiori sparsi per terra. Quel grido di pianto di bimba, mentre c'erano scarpe chiodate. Ricordo la cella bassa e il sapore di aria viziata, alle volte sporche ignobili croci affannano, il brusio, mentre c'erano scarpe chiodate. Sua madre, sporca di sangue, accoccolata tra luci e ombre di ferro, e lì pensando di bene e di male, di male, di male e di bene, e poi capimmo pietà, che sola eri triste. Siccome i miei organizzatori non hanno pensato che uno che parla per mezz'ora gli si secca la lingua,